Novena a San Giuseppe Iniziamo segnandoci con un segno di croce, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Sequenza allo Spirito Santo Vieni, Spirito Santo, manda a noi dal cielo un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri, vieni, Datore dei doni, vieni, Luce dei cuori. Consolatore perfetto, ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo. Nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto. O luce beatissima, che imbadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza, nulla è nell'uomo, nulla è senza colpa. Lava ciò che è sordido, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguina. Piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelido, drizza ciò che è sviato. Dona i tuoi fedeli, che solo in te confidano, i tuoi santi doni. Dona virtù e premio. Dona morte santa. Dona gioia eterna. Amen. Preghiamo, o Padre, che nella luce dello Spirito Santo guidi i credenti alla conoscenza piena della verità. Donaci di gustare nel tuo spirito la vera sapienza di godere sempre del suo conforto. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Io credo in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, fatì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discesi agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, sieda alla destra di Dio Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Novena a San Giuseppe Quinto giorno San Giuseppe, quando si conosce la fede di Maria, il suo amore, il suo coraggio, la sua purezza, si comprende la tua felicità di averla avuto come sposa. Tu sei stato suo sposo e lei è stata tua sposa. Il suo cuore ti apparteneva, vi siete amati, come due sposi possono farlo. Amore tenero, ripieno di attenzione, che lascia trasparire, attraverso i minimi gesti, un attaccamento veramente umano. Amore forte e forte e vigoroso, che unisce solidamente due persone tra le quali nessuna difficoltà, nessuna violenza, nessuna disgrazia, possono aprire una breccia. Amore puro e libero, che trascina con sé, la carne e il superamento delle sue tare e delle sue debolezze. La Vergine Maria ti aveva affidato la sua anima e il suo corpo. Ella è rimasta vergine, perché tu l'hai voluto con lei. E il vostro reciproco amore è sbocciato nella verginità, come un segno di Dio per gli uomini. Come Adamo ed Eva avevano rifiutato Dio nell'unità del loro amore, così è nella tua unione con Maria, che il Cristo Salvatore è venuto tra noi. San Giuseppe, insegnaci ad amare, non in un egoismo dove ognuno si chiude in sé stesso e si indurisce contro l'altro, ma in un dono generoso che ci impegna nelle vie della tenerezza, della delicatezza, della dedizione. Lo sappiamo bene. Chi pretende di amare e non pensa che a sé stesso è un bugiardo. Insegnaci la verità nell'amore, affinché possiamo riconoscere la sua presenza in noi. Siamo stati affidati l'un l'altro per salvarci insieme. Insegnaci, San Giuseppe, il rispetto dell'altro. Tu che hai aperto la via alla salvezza del mondo nella purezza del tuo amore, rendici capaci di accogliere il Figlio di Dio come hai fatto tu e di essere Suoi testimoni nel mondo di oggi. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Atto di consacrazione e di affidamento dell'Italia a San Giuseppe. San Giuseppe, sposo di Maria Santissima, Madre di Gesù e Madre dell'umanità, che hai voluto la nostra Italia, disseminata dai Suoi santuari, e che sempre hai guardato ad essa con lo stesso amore di predilizione con cui l'ha guardata Gesù, che volle stabilire il suo vicario in terra, il Papa. A te, oggi, noi consacriamo questa amata Italia e le sue famiglie. Custodiscila, difendila, proteggila. Sia pura la fede. Siano santi i pastori. Siano copiose le vocazioni. Sia sacra e difesa la vita. Siano sani i costumi. Siano ordinate le famiglie. Sia cristiana la scuola. Siano illuminati i governanti. Regno ovunque, amore, giustizia e pace. Custodisci, difendi, proteggi. O provvido custode della Divina Famiglia i nostri giovani, speranza di un mondo migliore, e gli anziani, radici della nostra fede e maestri di vita. Ottienici con la tua potente intercessione, unità a quella della tua Santissima Sposa. Uomini nuovi, che abbiano il coraggio di abrogare le iniqui leggi contro Dio e contro l'uomo, ereditate da un triste e oscuro passato. Con la tua protezione, o San Giuseppe, continui l'Italia ad essere centro vivo di civiltà cristiana, faro di luce evangelica, a tutto il mondo, terra di santi, per la gloria del Padre Celeste e per la salvezza di tutti gli uomini. E come un tempo, scampasti dalla morte e la minacciata vita del bambino Gesù, così difendi la Santa Chiesa di Dio e la fede delle nostre famiglie da tutte le oscure insidie del male. Gesù, Giuseppe e Maria, benedite, proteggete, salvate l'Italia, ritorni con il vostro aiuto per la vostra intercessione a spalancare le porte a Cristo. Amen. Che Dio ci benedica, faccia risplendere il suo volto su di noi e ci dia la pace. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti